La nostra macchinina per la serata, vero Miki? Si Regalata da lei Ciao Miki Tutti concentrati a farci le foto prima di salire Perché è un pezzo unico Oh tutti fuori dai finestrini a fare i figli Vai commento prima di salire Commento prima di salire Che è fantastico Cioè nel senso Wow Siamo stacchiusi di brutto stasera Guarda la Miki come si prende bene Facciamo una foto anche a voi Commento prima di salire Sono emozionato Commento prima di salire Anche io di brutto Facciamola tutti insieme